La mia vita Ma ti rendi conto tua sorella di sé la cosa fa? Stai calmo, già le ho parlate Poi ti devo dire una cosa, mio figlio deve lavorare, lo devi lasciare stare, non c'è tempo per te La madre è vera, non ci pensa proprio un altro uomo, mica è come a voi Che vuoi dire? Che tua madre non avrebbe diritto di farsi una vita o che io sono una troia perché vengo a letto con te? E digli anche te Così oltre che per cornuta mi prende anche per passi Pare che due turisti l'altro giorno si baciavano sulla spiaggia Sono due persone che si amano Qui queste cose non devono esistere Ma che cosa si prova a non avere emozioni? Cosa ti ho fatto? Perché fai finta di non vedermi? Battene e non ci vieni più Non riesco a credere che mi abbia fatto questo Non riesco a credere che mi abbia fatto questo Non riesco a credere che mi abbia fatto questo Non riesco a credere che mi abbia fatto questo